Un applauso a Mario, il piano vedete voi, partiamo sempre da 5, partiamo da 5, via, piano Piano Toro, piano, piano Toro, le mani pubblico, piano Toro, piano, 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 un essere nervoso Mario stai bene, è colpa del giubbino, è colpa del giubbino rosso, un applauso a Mario Intanto in acqua vince la scommessa chi ha detto 20 Benissimo, cosa hanno vinto? Un mappamondo Ah, avete vinto un mappamondo, benissimo Ok, se ti prepari No, voglio l'altro uomo prima Addirittura, non si viva il maschile Donne, stai calmo